Ti saluto con il mio volo zapper, sono già i Pirenei. Con lo stile del cazzo di stare adesso. Ok, vattene via. Da piccolo era così brutto che non esisteva la pedofilia. Lo sanno tutto, le figlie arrivavano. Persino i pedofili lo aiutavano. Lui era così brutto e si chiama Shade. E quando l'ha tolto non piangeva lui ma sua madre. Bravo, leghetta la cazzata. Parli tu nella tua ostetrica sei suicidata. Lo sanno tutti con l'anima più calda. Prima l'ostetrica, poi tua nonna. Ok, ma questa è bella. Pensare che tua madre non spingeva. Tirava la carrozzella per non spaventarsi. Questi sono gli stili più assi. Ok, questi sono gli stili più arsi. Per favore, di qualcosa che capiscano anche gli altri. Lo sanno tutti che ti prendo e ti sbuccio. Sei così brutto, ti prego mettiti il cappuccio. Ok, me lo metto e faccio l'effetto che capisci nel furlano e non è perché che non capessi e facevo fare italiano. Ok, si prende lo stile da Torino. Sei la versione padana di Clementino. Lo sanno tutti che lo stile del rap è del pugliese. Se tu fossi una città ben. No, io è un top, sono la versione padana, ma di un black block. Con lo stile da rock, adesso faccio il top un top e tu vai nei fossi e va fa culo bossi. Ok, qui si tratta di rap. Fare il black block è l'unico modo per vedere vicino a te il black. Perché non esisti? Il punto è che tu sei qui sorridente, ma i tuoi figli sono tristi. Ok, sono tristi perché mi dai la noia, la paranoia, la porto sanguina. Io sono un petro, è lui la vetrina. Ok, va bene, io lo dico. È così gangsta che fa il black block sulle vetrine della Chicco. Lo sanno tutti, se c'è lo stile da Torino, tu sei un cazzo di bambino. Ok, come fuori testa con Tubet, come Tubet, Goglo. È il museo di Strauss e questo è il Louvre. Ok, bella lo stilo che si inclina. Carina, questa no, non è una rima. Devi chiuderla, lo stilo, maschino, a te non ti capiamo manco a Torino. Io non chiudo la rima perché è abbastanza. Louvre e Louvre è un'assonanza. Ok, va bene. Ora ti fai 4 passi. Bravo, a Torino le assonanze le lasciamo agli scarsi. Lo sanno tutti. Se ti sposo e se sei lontano troppo col cazzo che sta rotto. Do, rimo, dammi Milano, no da Udine. Lo capiscono solo i due, ma ne so. Ma ti capiscono che non è tutto quel no. Ok, torna chiuso nella stanza. Stavolta non c'era manco l'assonanza. Dio, questo è improvvisato. Ma come sei impegnato per non aver trovato? Questo è lo stile delle MC, non ha suonato per rime, perché è slam poetry delle slam poetry cucine. Ok, magari più di 4 quarti o le rime più spinte. È così brutto che nelle foto lui viene a 0 pixel. Lo sanno tutti con le rime più crude. Lo mettono in linea un piccione come il computer. Ok, questo qua è già distrutto e ti dico che lui in realtà il brutto è così brutto con le rime contorte che si tocca il coglione anche quando viene a prenderlo la morte. Ok, tu sei un minchione. Sei tu che ti attacchi al cazzo perché sei un coglione. Ok, gli figli più belli. La tua tipa al posto di dentro i miei tarzanelli. Ok, coglione attaccato l'ho già detto e non fa effetto. Tu sei attaccato al cazzo come un coglione educato perché ti ho già usato. Ok, Salenti, le rime più belle, solo. Il coglione l'ha usato da solo. Lo sappiamo che è banale. Il coglione l'ha usato da solo perché non vuole sporcare. Il coglione l'ho usato da solo ma è un consiglio. Poteva fare anche tua madre quando ti ho dato consiglio. È nato un bel figlio. Bella, questa me la regali, siete dei coglioni. Poteva farlo tua madre quando ha scopato con Prodi. O lo stile sostenuto, quando tua mamma si è chiamata Prodi, il governo è caduto. È caduto perché prima di scopare mia madre però ti ha scopato te. Questo è lo stile che ti dà. E io voglio scopati con tutto il CSA. Ok, questo è un minchione proprio di mestiere. La russa che lo fotte è un carabiniere. Lo sanno tutti quanti che si fotte in fretta, si fotte la russa è un razzista. Ok, sono un carabiniere, faccio il mio mestiere, lo faccio presto. Io adesso, questo è lo stile che tiene, ti intrattiene. Tu fai il sangue blu perché è reale, nelle vene. Ok, è un'anima più varia.
detta proprio grossa, ma mi prende una grotta. La sua tipa non mi arresta perché è una poliziotta. Sono figlio che tiene, sono figlio di mignota. Bella, allora da solo ti fai pena, sclera, non ti arresta perché gli fai pena. Lo sanno tutti che dirigo lo stile massino, tu non sei manco sulla scena. No, you understand? La tua tipa non mi arresta perché io sono Lupin. E la tua tipa è una sfidata, fa di nome Senigata. Bella, bella, fa di nome Senigata. Ho detto Senigata, vuol dire che la tua rima era un po' troppo scontata. Te l'ho detto, fratello, sei così finocchio che i pantaloni li tieni con l'accesso. Io li tengo con l'uccello, perché sono bello e sono un finocchio e faccio bordello. Ma è scontato, tu sei un finocchio, sì, ma graffinato. Bella, ok, sei un rapper banale, il tuo ortopedico è andato sull'astrico perché non hai spina dorsale. Non sono tutti che ti manca, sono tanti, ti rompo come le costole fluttuanti. No, facci cauto, ti sfilo la spina dorsale e ci suona come un flauto. Questa è sempre qualità, il mio ortopedico va in para perché prego già. Ok, tu sei uno ostacolo, sei bravo a fare le battute di Aldo, Giovanni e Giacomo. Ok, con i stili e c'è il rap, questa è la sentita Colorado Caffè. No, combini casini, tu limiti allo Giovanni e Giacomo, io faccio battuta da Pasolini un po' più fini. Ti lascio un quarto, vai. Bella, storia, tu sei un miracolo. Guarda che non esiste uno che si chiama Giacomo. Te l'ho detto, lo stile è perfetto, sono le tecniche, a te mancano più delle metriche. Ma non capisco perché il pubblico non si accorge, non scorge su differenza. E che io faccio le rime sul momento e lui è senza. Come sei preso? Se la gente non ti capisce davvero pensi che sia perché sei incompreso? Te l'ho detto e ti stempio, il solo filo e che mi tormento.